scesi la scala fino al bar e mi sistemai in un punto dal quale dominavo la vista da ballo. Un lato della sala era un'enorme parete di cristallo. Fuori non si vedeva altro che nebbia, ma in una notte serena, con la luna piena, doveva essere sensazionale. Un'orchestrina messicana composta da tre elementi suonava il genere di musica che suonano sempre le orchestrine messicane. Qualsiasi cosa esse suonino, sembra sempre la stessa cosa. Cantano sempre la stessa canzone, piena di belle vocali aperte, in tono strascicato e dolciastro, e il tipo che canta pizzica sempre una chitarra e dice un mucchio di cose su amor, mi corazon, e una signora che è linda, ma difficile da convincere. Ha sempre i capelli troppo lunghi e troppo unti, e quando mugola nenie amorose, all'aria di uno che lavora di coltello con abilità e sveltezza. Sulla pista da ballo, una mezza dozzina di coppie si trascinava tutto attorno, con il folle abbandono di un guardiano notturno con l'artrite. Quasi tutti ballavano a guancia, se lo si poteva definire un ballo. Gli uomini indossavano giacche da sera bianche e le ragazze avevano occhi splendenti, labbra di rubino e muscoli da tennis o da golf. Una coppia non ballava a guancia. Lui era troppo sbronzo per badare al tempo e lei era troppo preoccupata di non farsi pestare i piedi per pensare ad altro.